Il consiglio di freschezza di una lady Meno gin tonic, più gin tonic Butta quei jeans, hanno più anni di tua nonna E buttati con quel tipo che ti piace Ladies, seguite la freshness routine di una lady Ogni giorno, l'ines intervallo lady Ti protegge da ogni tipo di perdita E azzera gli odori È più di un salvaslip È il mio salvaserata